Cuturella è ferma, abbiamo bisogno di una strada. Chiedono semplicemente una strada agli abitanti di Cuturella, frazione di Cropani, comune commissariato nel Catanzarese. Quella strada lunga circa 5 chilometri che collega il borgo con la statale 106 e che da domenica sera a causa del maltempo è interrotta. La strada in due punti è stata inghiottita dal torrente Umbro, in un terzo l'acqua piovana ha portato via metri di asfalto lasciando solo un'enorme voragine. Un vero e proprio colabrodo, con buche diventate voragini, guardrail inesistenti. Sono le condizioni in cui versa il vecchio tracciato della statale 106 tra Rossano e Corigliano e che ormai da anni rappresenta la strada di servizio tra i due ospedali Spock ed i rispettivi pronto soccorso della nuova città della Sibaritide. Da qui transitano le emergenze e tutto il traffico che quotidianamente si riversa negli ospedali. La sveglia in settimana di Mister Oteri non ha sortito gli effetti sperati, almeno non in classifica, dove il Catanzaro continua a restare a secco di vittorie. Dopo l'impeto iniziale di marca casalinga, è infatti la squadra pugliese ad ingranare meglio le marce, tanto da siglare il vantaggio nel gelo del Ceravolo al minuto 35 con De Sena. La reazione del Catanzaro c'è, ma è sterile. Almeno fino al 52esimo, quando sull'asse statella Celiento Figliomeni, con la compartecipazione del portiere ospite, trova il pari. Poi il classico assalto a tinte giallorosse a caccia del vantaggio, che arriva quasi sul gong su questa incornata di Celiento, ma che l'arbitro annulla per fuorigioco.